Oh ma chi piange? Ciao piccolo, ma perché stai piangendo? Hai delle torte di fango così meravigliose. Che succede? Stavo giocando con le torte e ho perso il mio rastrellino. Vedi, ecco la paletta, ma non c'è più il mio rastrellino. Dai, non essere triste piccolo, non piangere. Ti aiuterò a trovare il tuo rastrellino, lo prometto. Sì, per favore, aiutami, non ci riesco da solo. Bene, fammi vedere dove stavi giocando, per favore. Servirà per cominciare la nostra ricerca. Ho giocato qui. Bene, liberiamo lo spazio, mettiamo da parte i tuoi bei stampini di sabbia e cominciamo a cercare. Grazie a tutti. Qui non c'è il mio rastrellino, non lo troveremo mai. Non ti preoccupare piccolo, lo troveremo sicuramente. Iscriviti al mio rastrellino. Ecco, mi sembra di aver trovato qualcosa Wow, è davvero il mio rastrellino Dai, dai, veloce, per favore, scava Guarda, ecco il rastrellino lilla È il tuo, piccolo Sì, sì, è il mio rastrellino È lui Evviva Grazie, scavatore Ora possiamo andare a casa Non perdere i tuoi giocattoli, piccolo Raccogli i tuoi stampini e corri a casa E il sole va per tramontare Sì, sì, ora raccolgo i miei stampini e corro a casa Ciao, scavatore E grazie mille per l'aiuto